Non avrei mai immaginato che il tempo potesse diventare mio alleato. E' cambiato tutto. E tutto questo tempo dove ti ha portato? Mi ha preso per mano e mi ha portato laddove suono e immagini si incontrano. Si sfiorano, si accarezzano, si nutrono l'uno dell'altro. Bellissimo. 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 Bosa. Bellissimo. Bellissimo. Grazie.